E' uscito il nuovo singolo di Sfera e basta che si chiama Mademoiselle dopo mesi e mesi di silenzio, dopo la strage di Corinaldo Sfera si era rintanato diciamo e non ha rilasciato più interviste però tutti i giorni è stato accusato, si parla di lui, è stato accusato, diffamato. Sì, è un po' il caso del momento perché lui ha fatto una cosa però straordinaria, lui ha risposto col suo lavoro, col suo mestiere, con la sua arte, cioè invece di dare risposta alle centinaia di problemi che sono stati fatti questi giorni, ci ha fatto una canzone apposta, quindi lui risponde così e credo che è meglio di così Simone. Esatto, infatti nel testo dice benvenuto in Italia, il paese che non ci mette mai la faccia. Guarda, leggiamo che dice, qualche verso, lo devo leggere per essere esatto, allora lui dice qua tutti puntano il dito perché fumo, perché bevo, perché spendo sto cash e anche chi ti sorrideva adesso non è tuo friend, allora ce l'ha con quelli che adesso qualsiasi cosa accade e un'altra cosa non è colpa sua, no? Anche come, e questa è la cosa più brutta che è successa, ma noi già l'avamo difeso in tutti i modi, sul fatto che potesse essere istigazioni a drogarsi, ci sono subito quelli che salgono sul calo della polemica per dire ecco il cattivo esempio è quello che spinge i ragazzi a drogarsi, non è vero. Infatti lui lo dice anche nella canzone, se tuo figlio si droga non è colpa mia e lui e altri rapper italiani anzi hanno sempre un po' aiutato i ragazzi a non andare sulla cattiva strada ma piuttosto darsi da fare, chiudersi magari in uno studio e fare musica per esempio potrebbe salvarli, no? Sì, il messaggio è molto chiaro appunto, fate musica, ve lo dice anche lui, se dovete occupare i vostri giornali e non sapete come farlo invece di farlo male, fate musica, sicuramente ne avrete giocamento voi e forse magari anche il mondo. Anche la copertina è molto provocatoria, insomma noi speriamo che per sfera e basta tutte queste difamazioni possano terminare e possa tornare a fare il suo lavoro. E Mastoccolma, Gino Castaldo, Back to Back Radio 2. Ciao! Ciao!